Dopo 14 anni di lavoro nell'indotto Eni, il suo nominativo è stato depennato al momento del passaggio dalla ragusana Exo alla pugliese Secom, aziende impegnate nel settore delle bonifiche nell'indotto. Non sono bastati mesi di attesa, senza risposte, e così Salvatore Iudice questa mattina ha iniziato un sit-in davanti l'ingresso di raffineria. Alle sue spalle un cartello che recita "Tutti entrano, ma io no". A suo sostegno ha avuto la solidarietà dell'intero indotto della fabbrica, che si è fermato per un'ora prima di riprendere regolarmente l'attività. Tutti i suoi ex compagni di lavoro hanno ottenuto un nuovo contratto, per lui invece non c'è stato spazio. Più volte ha chiesto di comprendere le ragioni dell'esclusione, dato che in 14 anni non ha mai avuto problemi sul lavoro. A oggi però non ha mai ottenuto risposte. Io sono uscito dall'indotto il 31 marzo per avere la ditta sovrintendente doveva assumere me, ma non ho avuto nessuna risposta a oggi. Ho avuto un incontro con la Confindustria, ma dicendomi 40 giorni fa che la mia situazione era già sugli sgoccioli per entrare. Ma questa è l'ennesima presa per in giro per i miei confronti e per la confronto della mia famiglia. Da quanto tempo è che sei fuori? Dal 31 marzo 2019 ho avuto l'ultimo giorno di lavoro, ma non ho avuto più notizie. Con i conti da far quadrare e una famiglia da sostenere, ha scelto di protestare davanti all'ingresso dello stabilimento. La delusione pare sia stata acuita dal fatto che di recente ha avuto rassicurazioni su un eventuale rientro in fabbrica, ma non c'è stato seguito. Adesso attende risposte. Sono state 5 assunzioni, tra le quali anche ragionieri e altri tipi di personale. E io sono rimasto sempre fuori. Ti era stato detto che c'era la possibilità di entrare, magari non qui in raffineria, perché qui in raffineria a quanto pare tu non puoi entrare, ma perché? Dicono che non posso entrare perché non so qual è il motivo, ma io attendo la sua risposta di dirmi qual è il motivo perché io non posso entrare. C'è un motivo che può essere riconducibile per esempio al tuo certificato penale? Penso proprio di no, perché ho dei fogli in mano, se poi ve li faccio vedere, che io non sono né indagato né denunciato, sono proprio pulito. La tua richiesta oggi qual è? La mia richiesta è di avere il mio posto di lavoro che ho lasciato mesi e anni indietro. È da 14 anni che sono all'interno della raffineria, non ho avuto mai un richiamo né un disturbo da parte mia verso gli operatori dell'indotto.